nostro canale. Oggi vogliamo farvi un video e parlarvi degli snack. Quest'idea ci è venuta un giorno che siamo andati a fare la spesa e appunto stavamo cercando degli snack, ma degli snack sani, appunto per fare o colazione, merenda, oppure di mangiare qualcosa di sano quando abbiamo fame, magari siamo a casa oppure siamo anche fuori, però abbiamo poco tempo, qualcosa di veloce, di pratico, che però sia sano. Infatti noi quando andiamo a fare la spesa prendiamo qualsiasi cosa che ci interessa, prendiamo il prodotto, giriamo e cerchiamo di vedere la lista ingredienti, perché è sempre importante sapere che cosa contiene quello che vogliamo mangiare e soprattutto quello che mettiamo dentro, no? E appunto abbiamo trovato 10 snack che secondo noi sono molto validi e che vi vogliamo presentare e proporre. Gli snack che abbiamo acquistato, neanche farla apposta, vengono prodotti da 10 aziende italiane, quindi sono snack made in Italy e sono tutte del nord Italia, però è stata una casualità, non l'abbiamo fatto apposta. Ok, allora vi presento adesso questi snack che sono della ditta Noverasco. C'hanno anche il sito internet che è fatto molto bene. Allora, questa azienda è un'azienda di Albenga in provincia di Savona, quindi Ligure, e produce sin dal 1908 ed è leader in Italia nel settore della frutta secca, quindi fa tutti snack, fa tante linee di snack a base di frutta secca, da agricoltura biologica, 100% biologica e anche senza glutine. Noi abbiamo scelto queste due barrette che sono della linea Bio Break e sono da 35 grammi l'una. Ok, questa qui è con melograno, noci pecan e noci del Brasile. Eccola qua. Biologica, senza glutine, c'è anche scritto qui. E quest'altra, sempre della stessa linea Bio Break, con cranberry, mirtilli neri e semi di chia. Anche questa biologica, senza glutine. Eccole qua. Poi sempre di questo marchio abbiamo scelto quest'altro snack, quindi questo è il terzo snack, che sono delle chips di mela essiccata. Quindi una bustina equivale a una mela. Questi qua sono 20 grammi, ok? Ed è anche questo uno snackino molto pratico da portarsi dietro, insomma. E questa azienda, tra l'altro, ha 3 boutique, e di cui uno appunto ad Albenga, che è la sede storica principale, una a Torino e una a Milano. Quindi se andate in queste 3 città potete trovare la frutta secca e i loro prodotti. Ok, quindi questi qui sono i primi 3 snack sani che abbiamo scelto e di cui vi abbiamo parlato. Passiamo ai prossimi. Mi stavo dimenticando di dirvi, questi snack, diciamo, abbiamo visto che si trovano in quasi tutti i supermercati, quindi si trovano molto facilmente. E parlando di prezzi, le barrette le abbiamo pagate 1,89 l'una e invece la mela, le chips di mela, le abbiamo pagate 1,50 euro. Comunque sono snack che oltre a essere sani sono anche economici, quindi avete poca spesa. Andiamo avanti e passiamo al prossimo prodotto. Quest'altro snack, ecco qua, sono delle mini quinoa snack ed è della ditta Fiorentini. Questa ditta è una ditta di Torino, quindi piemontese, e la sua produzione parte dal 1940. All'inizio era un negozio in cui si vendeva couscous, spezie, tutti i prodotti considerati all'inizio strani perché non erano molto conosciuti. Poi man mano sono passati alla vendita di prodotti salutistici e macrobiotici e poi nel 2002 sono passati anche alla linea dei prodotti vegani, biologici, quindi prodotti che andavano contro la linea dei junk food, appunto dei cibi spazzatura. E oltre appunto a questa filosofia di produzione, appunto i loro prodotti sono panificati, farine, gallette, tipo questi snack, pasta, riso, dolcificanti, zucchero, marmellate, succhi, insomma
fanno tante cose. Questi qui che abbiamo scelto sono appunto degli snecchini, sono bio, vegan, senza glutine e sono dei crackerini, diciamo così, a base di quinoa e sono il pacchetto è da 50 grammi. Anche questi sono molto carini, molto pratici e questi li abbiamo pagati 98 centesimi, quindi economicissimo. Passiamo a un altro snack. Allora, queste qui sono delle gallette di mais ed è di Sapori e Piaceri. Questa qui è un'azienda di Bassano del Grappa, quindi in provincia di Vicenza, quindi Veneta, e è un'azienda che produce panetteria bio, quindi grissini, tarallini, crackerini e anche fa la linea al Camut e Farro. Noi abbiamo scelto queste gallette, ci ispiravano queste e appunto sono al mais e sono biologiche e queste qui le abbiamo pagate 99 centesimi e il peso è da 120 grammi. Andiamo avanti. Quest'altro snecchino è uno snack da bere, una bevanda. Sono delle piccole spremute di arance bionde fresche e queste qui sono della Sterilgarda. Sterilgarda è un'azienda di Castiglione delle Stiviere in provincia di Mantova, quindi anche questa è un'azienda veneta vicino al lago di Garda e produce sin dal 1969. In particolare è iniziato producendo latte, mascarpone, ricotta, panna e poi ha introdotto anche i succhi e lo yogurt. Questi qui sono molto comodi, li fanno in confezione da 3 e ognuna sono da 200 ml e questi qui li abbiamo pagati 99 centesimi ed è proprio l'arancia spremuta, quindi è come avere una spremuta d'arancia proprio a portata di mano. Quest'altro snecchino qui è uno snecchino da bere, quindi un concentrato di carota, mele e limone ed è del marchio Saclà. Chi non conosce Saclà? Saclà è un'azienda di Asti, quindi piemontese, e ha iniziato la produzione nel 1939 avendo come produzione verdure sott'olio, sott'aceto, salamoia e è molto conosciuta soprattutto per le olive, ma fa anche sughi e pesti per i primi piatti, quindi per la pasta e anche piatti pronti vegetariani. Questo prodotto qui ci ha incuriosito molto, non l'avevamo mai visto e quindi abbiamo deciso di acquistarlo ed è un vero concentrato di vitamine perché appunto mela, carote, mele e limone ed è 100% bio e questo qui l'abbiamo pagato €1, quindi non ce lo siamo fatto scappare, l'abbiamo preso al volo. Un altro snecchino, altri 2 snecchini anzi, sani e buoni, sono del marchio Sterzing di Piteno, che è un'azienda di Bolzano, quindi del Trentino Alto Adige, che ha iniziato la sua produzione nel 1818, ha iniziato come una latteria e poi man mano ha espanso la sua produzione, ampliato la sua produzione, scusate, sempre con prodotti caseari, quindi latte, burro, panna, yogurt. Gli yogurt hanno veramente tante linee, tanti gusti, sono biologici e alcuni sono anche senza glutine. E questo allora ha un gusto molto particolare, è pera e camomilla, eccoli qua, e sono 2 vasetti da 125 grammi l'uno. Ok, quest'altro qui invece è yogurt intero, frutta e cereali, quindi con il muesli, e lo stesso sono 2 vasetti da 125 grammi l'uno. E questi qui li abbiamo pagati 98 centesimi l'uno, quindi veramente ottimo. L'ultimo snack di cui vi vogliamo parlare è un altro yogurt, ma 100% vegetale, e l'azienda che lo produce è la Valsoia, che è un'azienda di Serravalle Sesia in provincia di Vercelli, quindi un'altra azienda piemontese, e la sede legale però è a Bologna, e
ed è un'azienda che basa la sua produzione sul 100% vegetale, no OGM, e praticamente loro fanno latte vegetale, quindi bevande vegetali, gelati, burger, condimenti tipo besciamella e cose così, è tutto su base vegetale, quindi senza lattosio, senza glutine. E noi abbiamo scelto questo yogurt vegetale gusto pesca e maracuja. E il prezzo di quest'ultimo snack è di 1,49 euro. Come avete visto, questi snack sono sani ed economici. Infatti il massimo che abbiamo raggiunto è stato l'1,50 €, quindi veramente sani ma anche economici. E mi sono dimenticata di dirvi anche, sono tutti senza olio di palma. Se questa nostra idea di video, se questi nostri 10 snack sani ed economici vi sono piaciuti e avete trovato questo video interessante, lasciateci un bel mi piace e mi raccomando iscrivetevi al nostro canale YouTube per restare sempre aggiornati. Qui sotto nella descrizione vi lasciamo anche i nostri contatti di Facebook e Instagram, dato che siamo anche lì. Ciao, al prossimo video!